Ho paura di niente. Neanche della morte? No. Che rapporto ha con la morte del maestro Camilleri? Buono, ci rispettiamo. Accogliere la morte come un atto dovuto è saggezza. Accogliere la morte con paura, con spavento, con ritrosia, è inevitabile. Sei già morto? All'altro stesso è la tua nascita. Ci sono rimpianti nella sua vita, maestro? Nessun rimpianto? No, mi dispiace. Noi siamo contenti invece. Sono un uomo che ha avuto una vita fortunata, ha fatto sempre quello che voleva, si è guadagnato il pane facendo quello che gli piaceva fare, che era grandissima cosa, è felice di avere pro-nipoti, è felice di avere vissuto. Qual è il ricordo più bello della sua vita, se ce n'è uno? La giornata era la quale mi sono sposato. Dopo che è cominciata, vede, io ho passato una notte infame, metà di me diceva, alzati i vestiti, prendi il treno e scompari nella notte. L'altra metà diceva, ma cretino, nessuno ti sta obbligando, è una tua libera scelta. Ora c'era stata una premessa, mia moglie, la mia futura moglie, mi aveva detto, senti Andrè, il vestito per il matrimonio non te lo far fare dal solito sarto, perché ti fa delle spalle strettissime. strettissime, il che era vero, però io me lo feci fare, quindi quando indossai quella giacchetta mi senti morire, perché aveva superato se stesso il sarto, avevo delle spalle infantili. Vabbè, mi presentai davanti alla mia futura moglie, la quale mi guardò e mi disse, ma te l'avevo detto, vedi che spalle strette hai? Madonna, esplosi. Quella notte infame, fu proprio, fece convergenza in quel momento, mi levai la giacca, gliela sbatté in faccia e dissi sposati uno con le spalle larghe, lei avanzò un passo e mi diede uno schiaffo, dopodiché mio padre a momenti cadeva svenuto per terra, dopodiché ci guardammo negli occhi, cominciammo a ridere e la risata ci continuò per il giorno più al negro della mia vita, con incidenti incredibili, soprattutto quando mia moglie sbagliò dita e sposò il prete. Ah, mise l'anello al dito del prete. Oggi il maestro Camilleri può dire, sono un uomo felice, è raro sentirlo dire. No, posso dirlo.